Manda gli altri Ragazzi A te capitano Ascoltatemi Finchè non chiuderemo il portale faremo contenimento Barton, tu vai sul tetto, occhi aperti Schemi e azioni isolate Stark, a te il perimetro Ogni cosa oltrepassi i tre isolati La rimandi indietro o la incenerisci Certo, prego, Legolas Thor, dobbiamo restringere quel portale Rallentali, hai i fulmini Noi due terremo la posizione a terra Combatteremo qui E Hulk Spacca Rogers, Romanoff Quando l'area è libera Dovrete riunirvi agli altri Qui ci sono molti più alieni di quanto avessimo previsto Scusa Scusa Cap, non servirà a niente se non chiudiamo quel portale Le nostre armi non lo scalfiremo Forse non servono le armi Forse non servono le armi Se vuoi andare lassù ti servirà un passaggio Quello ce l'ho, mi servirebbe una spinta Mi sei sicura? Sì, sarà divertente Ci vorrà di più che frasi a effetto e un Hulk scatenato per abbattere il resto di quelle gigantesche creature aliene Secondo i nostri dati, oltre a essere grosse e spaventose, sono protette da una corazza rinforzata che sembra parecchio resistente Se vogliamo avere una chance di chiudere quel portale e sconfiggere Loki, dovrete combattere uniti Avengers Ehi, potrebbe diventare un bel grido di battaglia In bocca al lupo Direttore Fiori, il consiglio ha preso una decisione Quella è l'isola di Manhattan Finché la mia squadra sa gestirla, non darò l'ordine di un attacco nucleare contro la popolazione Va bene, gira, gira, meno, meno Non, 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 non. Thor, mi ricevi. Rileviamo un punto debole intorno alla testa di quella specie di leviatano. Raggiungilo se ci riesci. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Io sono potente. Grazie a tutti. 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 È più maneggevole di quanto pensi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ce ne sono altri in arrivo. Missile in arrivo. Esploderà in meno di un minuto. E so bene dove metterlo. Clint! È mio. M rewards. No. No! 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 E io vero l'occhio. Ora basta! Voi siete inferiori a me! Sono un dio, creatura ottusa! Non subirò angheria da... Un dio gracile! Segue un po' a me! Segue un po' a me! Siamo un po' a me! Sì! Siamo un po' a me! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.